I numeri ancora una volta confermano che la disoccupazione resta la grande emergenza. I senza lavoro nel mese di luglio sono più di 3 milioni, un numero pressoché invariato rispetto al mese precedente ma in aumento sull'anno, come in aumento sull'anno il tasso di disoccupazione al 12%. Rispetto a un anno prima ci sono 325.000 persone in più che non hanno un'occupazione. Ma i numeri più allarmanti arrivano dalla disoccupazione giovanile. Nella fascia tra i 15 e i 24 anni il tasso sfiora addirittura il 40%. Complessivamente il dato italiano è in linea con quello dell'eurozona dove la media si è assestata al 12,1%. Media che, va ricordato, comprende anche le distorsioni statistiche di Spagna e Grecia, escluse le quali il nostro tasso risulta ben al di sopra la media dei paesi cosiddetti virtuosi. Tra i 17 della moneta unica la nota dolente sono sempre le prospettive per i più giovani, per i quali la disoccupazione è al 24%. In vetta questa triste classifica proprio Grecia e Spagna. Nel paese iberico un giovane su due e senza lavoro. Ritornando all'Italia inoltre non c'è differenza di genere, aumentano i disoccupati sia uomini che donne almeno sull'anno. Si conferma invece il solito divario tra nord e sud. Più si scende, più la disoccupazione diventa un'emergenza sociale. Quanto alla divisione per comparti produttivi vanno male soprattutto le costruzioni, dove in un anno si sono bruciati 230.000 posti e l'industria. Poche prospettive anche nell'agricoltura, sia per i dipendenti che per gli autonomi. Se da tutte le parti si cerca dunque di vedere segnali di ripresa, questi dati pongono l'interrogativo su quali possano essere le prospettive per intere generazioni. Insomma, di fiducia almeno sul lavoro ce n'è poca, come hanno evidenziato anche i dati di ieri in controtendenza rispetto all'ottimismo dei consumatori. La GGL pochi giorni fa ha definito i 9 milioni gli italiani che vivono nel disagio lavorativo, un dato che da un anno all'altro è aumentato del 10%. Oggi l'Istat conferma quello scenario con precisione matematica.